No, I'm not a writer. Comunque, una volta pensavo che gli spazi ristretti del camper mi avessero, passami il termine, in qualche modo, diciamo, stancato o fatto sentire il desiderio di uscire, quindi ho detto io col camper starò molto più tempo fuori. In realtà non è proprio così, vivendoci col tempo ti abitui a questi spazi, no? E sono perfetti, non sono stretti, c'è anche la doccia, sono appena uscito dalla doccia, mi sembrava veramente di, avevo quella sensazione proprio di casa, e anzi, peggio, è ancora più accogliente, sì. Poi quel discorso che non devi pulire quasi niente, ma la casa ti stava sul cazzo per quello, quindi. Oggi devo portare via il suino, quindi non vado da nessuna parte. Ne approfitto, ho preso stucco metallico col catalizzatore per coprire un po' le crepette fuori del camper. Devo capire come si apre sta roba. Cazzo, ci vuole una laurea. Porca troia, duro. Apriti. Boia. Cazzarola. Mezzo vuoto. Più o meno un 1%. Sì, non ci andava il piattino qua ruvido perché resta tutto dopo negli spessori, ma non avevo altro. Tanto qua era già stato dato da culo. Là. Vieni via il superfluo. Ciao suino, mio suino, ciao bellezza. Dimmi tata, cosa? Dimmi. Tu vuoi grata, sì lo so, vedi? Lei si stende e vuole grata sulla pancia, dopo facciamo i grata. Dopo facciamo. Viene sempre a farmi compagnia. Prima volta che do lo stucco, sento che non sto facendo giusto. In teoria bisognerebbe far così. Suino, porta pazienza, dai, che scene. Eccola. Sì, sempre una passatina di carta vetrata prima, fina, carta abrasiva, e poi si rivernizza. Giornata di restauro, non voglio fare niente. Allora, via. Sto facendo il pezzettino quello sotto la stufa che era tutto rovinato. Poi una volta torna nuovo. Decisamente meglio. Ci vorrebbe una specie di micro battiscopa. Qualcosa di spesso tipo 1 millimetro e alto 1 centimetro. Proprio per sti bordini, perché dopo con la scopa o passi eccetera vedi la carta sotto un po' arrizzata, ma giustamente. Ma no, fai nana giù, dai. Bonjour, bonjour. Come mai qua siamo in camper con un suino dietro? Digli Crantino, vado a stare in un posto un po' meglio, insomma. Digli, il capo qua mi ha salvato dal macello quella volta e adesso mi trovo anche una bella casetta con i cavalli, le caprette e 5 cani, mi pare, o 6, 5. A me dispiace tanto, cioè il distaccamento è una cosa che ho superato nelle persone, negli animali, se uno va a stare meglio. Mi dispiace per gli altri, cioè per le caprette e i cani, perché sopportare sta qua. Vero Cranti che tu rompi i coglioni dopo, vabbè dai, fai la brava, sai, non picchiare nessuno. E qua mi hai picchiato 5 pitbull e un maremano e tutti avevano paura di te, perché parliamo tanto di cane pericoloso, ma è lei la padrona, devi conoscerla, e purtroppo portarla in giro in camper non puoi, pesa un casino
Beagle, perché lei poretta vuole scrofolare, aprire le porte, spaccare, giustamente è un animale molto interattivo, no? Diciamo, peggio di un Jack Russell, peggio di un Pitbull, e quindi deve sempre giocare, fare, scoprire, vero Crantino? Comunque è stata brava, è salita con le ho messo tipo dei scalini fatti con dei tronchi, ho messo il pane, lei è salita, ha la sua cuccetta dietro, un amico mi ha prestato la rete, quella metallica, e basta, si è messa lì, ha mangiato le sue cosine e adesso è seduta qua che si gode la rete. Era troppo bello per essere vero, lei ha sfondato e è venuta qua, vero? Brutto suino pericoloso. Porca puttana, quanto manca adesso? 44 minuti, dai, speriamo di farcela. La tengo dietro col gomito, porca troia, terribile. C'è un suino malatoso, porco cane, devi stare dietro, non stavi bene dietro, no, stai là adesso, devi stare in compagnia a te, ho capito, ma non si fa gioia, hai capito? Ora suino, ti anticipo, guarda, la zona dove vai a stare è abbastanza campagna, vedi, ottimo, c'hai un bel ranch figo con le tue amiche caprette, dopo ti portano anche dentro in casa se fai la brava e non distruggi. Ecco, noi siamo anche quasi arrivati, adesso vengono ad aprirci. Guarda, suino, sei in mezzo al verde, buono, molto buono. Noi hai combinato il macello, mia mamma mi rimuove la vita che mi ha prestato la macchina. Ecco, brava, siediti, ti prego. Porco cane, guarda fuori, sì, stai tranquilla, che noi adesso andiamo. Tranquilla, si muoveranno a arrivare. Suino che mia madre mi rimuove la vita dopo. Abbiamo fatto il macello qua dentro, ma il macello nel senso il smerdaio, porca di quella troia. E tu sei un po' così, vero? Il Crantino combina guai, mannaggia. Dici, si muovono adesso? Porco cane, ho detto che 10 minuti arrivano, mannaggia, andati a fare la spesa. Basta! Tanti amici, Io voglio giocare. Io voglio giocare, ma non capisco. Mia non riesce ancora a giocare. Cosa fai là, peste? È stata qua. La gente è rimasta male. Mi ha rubato il cibo qua. È andato a rubato il cibo. Vabbè, la vita è così, l'importante è che adesso sia in un posto migliore, che sta bene lì, che